In battaglia, ogni uomo rivela la sua vera natura. I codardi restano indietro, mentre gli audaci si gettano sul ferro dei nemici. Gli hai lasciati morire. Tu sei Romulus. Tu dovevi salvarli. Può forse esistere un uomo in grado di sconfiggere la volontà divina? No. A meno che non sia lui stesso un dio. Tu hai il sangue di un re? Io sono figlio di un dio. Tu perché sei seduto qui davanti a me? Siamo soli, Viros. E da soli vinceremo. I figli dei loro figli tremeranno ancora quando sentiranno il nome di Roma! Prendete le armi, perché noi siamo Roma. Roma! Siamo Roma! Madre Rumia, risparmiaci la tua furia e aiutaci a tenere lontano il male. Non siamo Daviros. Né tu, né io. Sì, né io.